Ho passato un'estate infernale, veramente. È inciampata in un gradino non segnalato in un tratto buio del chiostro del Museo di Santa Caterina a Treviso. Era il 24 novembre 2016. Da allora Giuseppina Scaranto, anziana residente in via Foscari, non si è più ripresa. Era andata a una conferenza sui farmaci. A soccorrerla un'addetta alla mostra che Linea d'Ombra aveva in corso sull'impressionismo. Una settimana ferma a casa per i dolori ai polsi, alle spalle, poi la segnalazione del fatto all'URP di Cassugana e la doppia battaglia di Giuseppina per far mettere in sicurezza quel gradino innanzitutto, ma il comune finora ha fatto ben poco. L'assessore aveva detto si può mettere un fanale quella, no che skate. Ma io sono rimasta e gli ho detto anche guardi che se vuole lo compro io, basta che lo mettiate su voi. Ma è una risposta da dare questa? E poi per avere giustizia le serve la testimonianza della ragazza che quella sera l'ha aiutata a rialzarsi per provare di essere inciampata. Ingenuamente non è andata a farsi refertare, ma la caduta le ha provocato anche una grave infiammazione alla gamba che finora nessuna assicurazione ha coperto. Perché a me risulta anche che chi allestisce una mostra debba rispondere insieme in questo caso anche al comune, e se no io faccio veramente causa. Carenza ce l'hanno qua sia Linea d'Ombra e sia il comune, almeno il risarcimento delle spese, almeno.